La Sgabelli nel culo production e Palle Vizze Entertainment presentano Dopo il grande successo di Scusa ma ti chiamo amore e Scusa ma ti voglio sposare Presto sugli schermi Scusa ma mi hai rotto i coglioni Un film di Federico Moccio Che volevi e che non vuoi cambiare più Ti senti pronta a cambiare vita A cambiare casa A fare la spesa e fare i conti a fine mese